tutti. Allora, non vorrei dire ragazze e ragazzi perché era chiaro che questo video lo facevo. Va bene, vi farò vedere tutti i miei slime. Comunque, come ho detto prima, questo qui, uno di questi l'ho buttato. Dopo alla fine li conteremo tutti. Li conteremo tutti, più 2 che mi mancano, però che, come ho detto nel video precedente, stanno sotto quel coso di mia sorella e io ho scoperto che ne manca uno che sta sempre là sotto, quindi conteremo anche quelli. Quindi iniziamo dal più piccino, cioè questo qui, che sarebbe una bomba. Si vede da qua, puzza un mondo. Cavolo, non si vuole aprire. Ho le mani bagnate. No, ma dai, ma apriti, ma che cos'è? Andiamo avanti. Abbiamo questo delle LOL Pets. Che bel rumore. Non è uno slime comunque, però è tipo, perché si può giocare come si fa con lo slime. Vediamo se questo ora si apre. Ok. Che schifo. Puzza un mondo, puzza di calzini di formaggio, boh. Del macarons, boh, rosso. E io uno, quello rosa, sta là sotto. Poi abbiamo quello viola e il più bello sta là sotto. Guardate che sfortuna, cioè non dico che sono brutti, però andiamo avanti. Abbiamo questo poi di Tiger, che prima era azzurro e rosa, adesso è solo rosa, perché adesso faccio un attimo il rumore che fa. Non sarà. Poi passiamo, vado al più piccolo, più grande, quindi andiamo a questo. Vado velocemente, ma ti pareva, cioè guardate, è proprio liquido. Questo, l'altro era peggio, lo tocco veloce così non si azzeccano le mani. Vabbè, non lo tocco proprio, anzi. Andiamo avanti con questo qui che è secchissimo, è una palla, quindi non ve lo faccio vedere. Alcuni non ve li farò vedere, comunque questo qui che ve lo faccio vedere, ed è morbidissimo. C'ho il capello dentro lo slime, aiuto! Passiamo avanti con il nostro gufo, facciamo il slime usato. Credo che farò la seconda parte, non lo so. Già che avete visto, li mettiamo di qua. Poi abbiamo questo più grande, io tutti me lo questo qua, c'è il butter che è più secco. Abbiamo il butter, che questo è secco ma lo posso toccare comunque perché non fa niente, vedete? Cioè, nello scorso video Natale era un po' più, non era morbido ma giusto, un poco così lo era, invece ora proprio è fatta una pietra. Ovviamente io a 20 anni me ne terrò. Non so se resiste. Non ho messo la bocca vicino, è alla panna, meglio della panna, proprio con questo zucchero nel mito, zucchero affilato, che non lo tocco perché, vedete, è muco. Perché faccio sempre... cioè, non è muco, ma è tipo... Che schifo, è liquidissimo, ma che cos'è? Sembra muco. Non esageriamo, però non lo pulisco sulla ciotola. Poi abbiamo questo qui,
il crunchy slime. Comunque qui nel mio video avevo letto male, cioè era il slime croccante con mega perle. Io ho letto manga perle, boh vabbè, è un'altra cosa. Sarebbero queste le mega perle. Ecco, pure caduta una. Oh no! Nero. L'unico colore che c'era era il nero. Passiamo alla pasta magica normale. Cioè non sono tutti secchi, ma la maggior parte no, e l'altra è secca. Andiamo, passiamo alla pasta magica perlata. Vedete? Però alla fine sembra uguale. Oh. Abbiamo la super pasta, ma la bella pasta magica. Guardate che bella, tutta lissa. Ho voglia di fare il bagno. Cioè la doccia. Questo video durerà all'infinito. Durerà all'infinito. Dai che ci siamo, che molto proprio infinito. Mancano altre due, vai, ce la possiamo. Ah no, altre tre, ma quelle due. Abbiamo la pasta furba. No, continuiamo con la sfida. Vediamo questo qua che non so come si chiama. Con la fake. È una fake, non so se il video l'ho caricato. Sì, l'ho caricato, ma col telefono di mia mamma? Boh, non lo so. No, col mio, boh, chi lo so. È fake perché è una pietra, cioè guardate, ci vuole un'ora per chiudere tutta la mano. L'ho fatto un po' più morbidino, giusto un poco, pochino. Abbiamo la pasta furba. Dopo che farò tutti i slime. No dai, scherzando. Oh mamma mia. Già si inizia già a seccare. Mi sa di sì. Ma questa l'abbiamo toccata. Oddio, non te ne peghi. È strano. Poi andiamo avanti. L'ultimo, tra virgolette, slime che abbiamo qui è questo qui. L'abbiamo fatta. Il nemico sempre della babamma. No, perché nel vecchio. Non lo so. Da lì che non ce l'ho ancora messi perché me le vorrei conservare. Però se faccio così. Cioè non è durissimo, ma un pochino. Ok.
e mia sorella li ha uniti tutte e due, perché prima erano due, mia sorella li ha uniti, mannaggia lei. Però erano, cioè, avevo più slime poi, però va bene, a me ne ho già tanti, quindi non parliamo. Allora adesso li conteremo. Allora iniziamo da questo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 e 20 slime. Vabbè, c'è anche chi ce n'ha un pacco tanto così. No, ma per me per me è bellissimo avere 20 slime. Però sicuramente Erika Kawaii ne ha un sacco. Yolanda Sweet ne ha un sacco. E c'è chi ne ha così. Va bene, questo è il video, spero che vi sia piaciuto. Lasciate un mi piace, iscrivetevi e commentate. Ciao!